L'Avellino vince e convince 4-0 al Monopoli del Partenio Lombardi. Queste le pagelle dei lupi. Pane 6,5, un solo intervento strepitoso su Samele, increscendo le prestazioni del numero 1 dei lupi, che nelle ultime tre gare ha regalato sicurezza alla propria retroguardia. Ciancio 6,5, prova sufficiente, un trenino sulla destra, qualche buon cross e tanta esperienza sempre al servizio della squadra. Dossena 7,5, muro, oltre al primo gol con la maglia dell'Avellino fa registrare una prova superlativa, tutti suoi i palloni che arrivano in area. Miceli 6,5, partita ordinata del capitano che gestisce anche bene le forze dopo il problema muscolare. Senza voto Rocchi, Silvestri 6,5, mastino della difesa al centro o a sinistra, è sempre una garanzia. Adamo 6,5, tarantolato, sfreccia sulla destra ed è una spina nel fianco dalla tre quarti in su del Monopoli. Rizzo, voto 6, buon ingresso, prova ad affondare con qualità e mette lo zampino sul gol di Fella. Aloy 7, il generale della mediana, da lui passano tutti i palloni, fa le due fasi in maniera impeccabile. D'Angelo 6,5, sei grande Sonny, anche dal dischetto non sbaglia per la solita prova di quantità e qualità. Quarto gol per lui con la maglia bianco-verde. Marco Silvestri senza voto. Tito 6,5, sinistro di Fata, esterno di centrocampo, si esprime in maniera eccezionale, si accentra spesso e crea pericoli alla difesa avversaria. Senza voto Burgio. Santaniello 6,5, croce delizia dell'Avellino, gioca una grande partita, ma volendo essere fiscali si divora almeno tre palle gol. Fella 6,5, Viper cercava il gol dell'ex e l'ha trovato in area, è semplicemente letale. Bernardotto 7,5, mostruoso Gabri, un gol, il primo finalmente, da Cineteca sul palo lontano e due progressioni supersoniche che lasciano di sasso gli avversari, una forza della natura.